Sono Spider-Man Ah, piacere Federico, non ti piacere Sei leone? No Ah, ok, ok, va bene A dopo, allora, salve Ciao Leone Ciao Spider-Man, bella Ciao Sei leone? No Ah, ok, ok Leone Non sono leone, sono Spider-Man Ok Leone Ma allora sei leone No, sono Spider-Man Ok, ok, scusa Leone Ma Ma sei leone? Complimenti per l'identità segreta mantenuta egregiamente Occhio